Allora, un mulino avvonto gira tutto il giorno e osserva nell'erba alta sotto di lui un uomo e una donna che in qualche maniera si stanno scambiando dell'affetto, si stanno scambiando delle coccole. Ci sono dei bambini che giocano nell'erba alta, però è un'immagine di sofferenza. Cioè il mulino capisce che queste due persone si stanno dicendo addio, però non può far niente, cioè continua a girare tutto il giorno perché non può interferire con il mondo degli umani. Fa una piccola riflessione dicendo che ogni canto anche i mulini a vento si dicono addio perché si rompono e quindi devono aspettare di essere riparati. I put lots of stories to tell I was a miller going around, going around all day Like that time with those two Below me on the high grass He kissed her cry sweetly Her children late I'll see before I wait I'll say they were saying goodbye Goodbye I kept turning going around, going around all day I don't know to interfere with the human world But even us we do say goodbye But even us we do say goodbye Every soff We break, then we wait Then we wait for our end Wherever the wind may blow Wherever the wind may blow I would tell lots of stories to tell I was a miller going around, going around all day But even us we do say goodbye Unppo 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 Unq Unppo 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 Un sash Un superfic Un uncomfortable Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.